Musica Prova la conclusione Morelli, ancora Morelli Il destro, grandissimo gol di Morelli All'incrocio dei pali Il numero Martellone riparte Dell'Iboggi, Dell'Iboggi, Dell'Iboggi Scarica per Del Corso Il tiro e il gol Di Del Corso Per cuoti Martelloni Interviene Morelli, Dell'Iboggi è solo Gol di Dell'Iboggi Ancora Dell'Iboggi Forbicioni cerca Pizzo Pizzo, Pizzo, Pizzo Il tiro e il gol di Emanuele Pizzo Stavolta si è 3 a 1 Ancora Emanuele Pizzo Pizzo scarica per Martelloni Il tiro di Martelloni, c'è il gol Accorcia le distanze la Real Sociedad Calcio di punizione Dell'Iboggi sulla palla Prova a piazzarla Interviene Pelucca Ancora Dell'Iboggi Grandissimo gol Morelli Del Corso Del Corso La conclusione, il gol Diagonale di Del Corso 5 a 2 Interviene per Quoti E c'è il gol Vediamo La mette in mezzo Emanuele Pizzo Il sinistro e il gol Di Emanuele Pizzo Vediamo Interviene ancora Del Corso Del Corso Del Corso Il numero e il gol Di Andrea Del Corso Del Corso Dell'Iboggi gol Il numero Ancora Pizzo la piazza La papera di Perquoti Lo fa Emanuele Pizzo Vediamo Forbice La mette in mezzo Rapidi Lo fa il gol Gol di Rapidi Attenzione Dell'Iboggi Appoggia per Del Corso Che lo fa Il gol Del Corso